Gravissimo lutto per Ignazio del famoso trio Il Volo, che nella giornata di domenica 28 febbraio ha perso il padre, Vito Boschetto. La notizia è trapelata solo qualche ora fa, pochi giorni dalla partecipazione del trio al Festival di Sanremo, dove è prevista una loro esibizione in ricordo di Ennio Morricone. Stando a quanto emerso finora, la morte sarebbe sopraggiunta in maniera improvvisa a Bologna, dove ormai l'uomo viveva da qualche tempo per poter stare più vicino a suo figlio Ignazio. Dopo una vita trascorsa a Marsala, dove era nato e cresciuto e dove per anni ha gestito una pizzeria, Vito Boschetto aveva deciso di seguire la carriera in ascesa del giovane tenore, tanto che, resosi conto della sua dote, fu lui stesso ad accompagnarlo ai provini dello show di Rai 1 Ti lascio una canzone, condotto da Antonella Clerici, da dove sarebbe poi partito l'incredibile cammino nel mondo della musica del giovanissimo cantante, che in poco tempo è diventato, insieme agli altri due componenti del Volo, Gianluca Ginoble e Piero Barone, una punta di diamante della musica italiana nel mondo. Stroncato da un malore improvviso, Vito Boschetto lascia, oltre a Ignazio, sua moglie Caterina Licari e la sua secondogenita Nina